cerumate e statemi a sentire. In questa porcheria che ascolterete, io vi farò da guida, rimbeccando i vostri cervelletti passo passo. Dopo che tante ore, tante vite, tante parole sono state spese, Tersite di nuovo ci viene a riferire l'ennesimo messaggio. Riconsegnate Elena e il danno consumato fino ad oggi da questa ingorda guerra cormorano sarà completamente cancellato. Rispetto e mille onori saranno tributi al popolo troiano se sol vi arrenderete, ma senza condizioni. Dovremmo dare ascolto a un simile tranello. Li senti? Ritornano dal campo di battaglia. Perché non ci fermiamo a dare un'occhiatina? Come vuoi. Ma che bei soldatini! Tintinnano come i loro cugini, quei tondi cuginetti d'oro e argento. Ah, e Querea, non è un bel soldatino? È principe, ma principe del Pitero, poi in una quattrini per la dote. Davvero niente male. Principi! Che ambascia o d'ambasciata vi ha messo quelle macchie di terizia sulle guance? Ebbene, lo sappiamo che ogni nostro piano è andato in pezzi! Ogni macchinazione architettata è stata demolita brutalmente! E che ogni strategia e ogni progetto si è rovinosamente frantumato! E in piedi sono di Troia le alte mura da oltre 7 anni di assedio ininterrotto! Insomma, tutto qui! Nulla qui non si possa rimediare! Oh, Tersite! Agamennone! Crepasse impiastricciato di verruche! Tersite! Gli gettassero del piscio! Non si distinguerebbe in tutto quel sozzume! Cane! Coperto di immondizia avrebbe una sostanza! Adesso non ne vedo! Figlio di una cagna, sei tu sordo? Allora senti questo! Ehi! Ti colgono le bestie, cervello di bovino! Sto parlando coi nemici ascoltatori! Con me devi parlare o io ti faccio bello a forza di schiaffoni! Farò più presto io a farti intelligente! Sarebbe più veloce il tuo cavallo a bruire una preghiera che tu a leggerla dal libro! Vorrei che tu sapessi. Non so se rivelarmi. Adesso sono un angelo per te. Ma l'uomo si innamora solamente delle cose che non riesce ad ottenere. Conquistate le sue prede, le cose sono finite. E lasciarsi conquistare vuol dire anche lasciarsi comandare. Io credo di amarti, dolce Troilo. Ma nulla tu vedrai dagli occhi miei. Amarti? Ho detto amarti! Principe! Principe! Ma dove sei cacciato?